No, no, ma cosa mi dice signora? La prego, si calmi. Mia moglie è gelosa di lei e le ruba la biancheria, ma è ridico. Matelda! Eh sì? È vero caro, sono un pochino gelosa. Gelosa? Ma tu sei una... Una vera strega? No, questo no, perché la vera strega è quella. Sì, il grande liquore italiano inconfondibile. Bevete ed offrite strega, liscio al ghiaccio e al ghiaccio essels. Strega, da ristoro calore, da forza, da gioia e vigore. Bevete sempre lo strega.